Siamo fratelli Puccola Siamo fratelli Puccola Gnocchi Siamo insieme Siamo fratelli La pizza margarita e la pizza margarita con mozzarella e il frattimento e il frattimento Siamo frattito con mozzarella il comodo fresco, il basilico e la provola bufala abbiamo il gnocchi con le tomate e provola con la provola bufala è molto buono e con le basi fresco è bello bufala ed è bello bufala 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 con le basi bufala bufala è un piaccio è un piaccio questo è il fratelli Buffala questo è il fratelli Buffala C'è chiunque, c'è chiunque, non c'è chiunque. Siamo alla Fratelli e alla Bumba Abbiamo mangiato bene Sono alla Fratelli e alla Bumba Venite, io faccio un vlog Ci sono due ragazzi Ottimo Grazie Grazie